全く世話が焼ける。Il padrone sta bene. Il padrone sta bene, vero? スイ、お前話すことができるのか？ Puoi sentire la voce di Sui? 聞こえている。Davvero? Allora adesso Sui può parlare con tutti e due. Evviva! Sui può parlare. Evviva! Parlare con il padrone. Sui, vuole tanto parlare con il padrone. 心配するな。じきに目覚める。E quando? じきだ。それまでは我で我慢しろ。Va bene. Allora Sui parlerà con lo zio Fel fino a quando il padrone non si sveglierà. おじちゃん？ Lo zio Fel! なぜ我がおじちゃんなのだ？ Perché sei nato prima di Sui. Sei grande, sei fortissimo e coraggiosissimo e stai sempre con noi e poi sei gentile. Proprio come fa uno zio. Per questo sei lo zio Fel. スイの中ではおじちゃんとはそういうものなのか。Sì. いかん。やはり我をおじちゃんと呼ぶな。 Perché? なんでもだ。我は腹が減った。出かけてくる。 Allora io resto con il padrone. 連れて行くとは言っておらん。この森は危険な奴もいる。我が戻るまで決して結界から出るなよ。よいな。 Va bene. Lo sapevo, lui è lo zio Fel.